Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Ciao da Nicoletta e oggi siamo in uno splendido contesto, l'amato lago di Lugano, e vorrei condividere con te una pillolina che parla dell'età. L'ho letta ieri sera e la sentivo molto molto vicina a me e a tante persone che mi sono vicine. Ascolta, ho l'età in cui le cose si osservano con più calma, ma con l'intento di continuare a crescere. Ho gli anni in cui si cominciano ad accarezzare i sogni con le dita e le illusioni diventano speranza. Quel che importa è l'età che sento. Ho gli anni che mi servono per vivere libero e senza paure, per continuare senza timore il mio cammino, perché porto con me l'esperienza acquisita e la forza dei miei sogni. Quanti anni ho? A chi importa? Ho gli anni che servono per abbandonare la paura e fare ciò che sento e ciò che voglio. Di José Saramago, non so chi sia, però Saramago mi piace come cognome perché Saramago potremmo anche dividerlo. Beh, io ho 40 anni e sto bene nei miei 40 anni, il senso cos'è? Avere quella coscienza, quella consapevolezza che si può andare oltre, che l'età non è così tanto importante, quella che è quella biologica, ma è l'età mentale che conta. E qual è la tua età? Cosa ti senti libero di fare? Adesso sta passando una bella scolaresca e chissà che età hanno loro. Da Lugano è tutto, ciao, ciao ciao. I see this life like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs, seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old.